Ciao a tutti, amici dei gemelli, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami, gemelli, tendenze energetiche affettive per la seconda metà di novembre 2022. Vediamo un po' che carta vi danno. Ok. Abbiamo la carta della stella e la ruota della fortuna. Bene ragazzi, ho come la sensazione che si esprimerà qualche desiderio. La ruota della fortuna è un cambio di ciclo e la stella fa riferimento ai sogni, ai desideri, ai nuovi obiettivi. Per qualcuno fa anche riferimento al fatto di, come vi posso dire, di fissare nuovi obiettivi che vi daranno la possibilità di intraprendere un nuovo ciclo nella vostra vita. Però andiamo a vedere meglio con i tarocchi di che cosa si tratta. Io intanto vi ricordo come sempre che le letture sono fatte per un collettivo, sono generali, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete semplicemente quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se non dovesse risuonare nulla o se voleste completare il vostro messaggio, potete sempre ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. E per chi volesse contattarmi, sotto nella descrizione del video trovate il mio indirizzo email. Allora, partiamo con un 3 di spade al contrario, un cavaliere di spade al contrario, quindi qui ragazzi di nuovo la carta della stella che avevate già qui. Allora, diciamo che con questo 3 di spade al contrario sento che si parte da un momento probabilmente che è stato sofferto o di sofferenza ancora aperta. Per qualcuno sento che è un qualche cosa che si sta già, diciamo, cicatrizzando. Mentre con questo cavaliere di spade potrebbe essere la vostra energia, quindi potreste essere voi con questo bisogno o esigenza di scappare da una determinata situazione, da una relazione o da una persona. E qui arriva la stella, quindi sento che qualcuno ha degli obiettivi, vorrebbe magari fare altro, ci sono dei sogni, insomma. Mm, andiamo a vedere come andiamo avanti, però credo che siano solo i vostri di sogni, non siano sogni condivisi con qualcun altro, che sia un gruppo familiare di amici o, o anche il partner. Andiamo avanti, vediamo che cosa vi dicono. Mm. Allora, abbiamo un 7 di coppe al contrario, un 3 di bastoni e un 10 di bastoni. Allora, il 7 di coppe al contrario normalmente parla di una caduta di illusioni. In realtà però c'è la stella che è una carta che mi parla di desideri, di sogni, di obiettivi. Suppongo che qui ci sia stata una sorta di, o ci sarà meglio detto, una sorta di disillusione. C'è qualche cosa che voi credevate possibile che vi rendete conto, secondo me, dover un attimino ricalibrare gli obiettivi. C'è una sorta di voglia di fuga qui. Può anche essere che sia la persona che magari stavate frequentando in questo periodo che stia sfuggendo, può essere un familiare, può essere un amico, dipende poi ognuno di voi che tipo di realtà ha. Però avendo anche questo 3 di bastoni, c'è la voglia di iniziare qualche cosa e per qualcuno c'è già stato questo inizio. Può anche essere che qualcuno abbia iniziato un nuovo tipo di progetto che ad un certo punto sia stato un po' abbandonato. Sento che è una cosa che è già avvenuta questa, quindi se non è ancora successa non vi spaventate, potrebbe anche non succedere. Abbiamo anche un 10 di bastoni e qui sento che c'è la necessità di lasciarsi indietro qualche tipo di peso, qualche tipo di responsabilità o di aspettativa. Quando c'è il 10 di bastoni sono veramente pesi che non sono vostri, ma che vi state comunque sobbarcando. Abbiamo, scusate, abbiamo poi anche un 5 di denari al contrario. Allora, qui si tratta
fondamentalmente di andare avanti per la vostra strada, di lasciarvi indietro questo tipo di torto che secondo me qualcuno ha subito e di continuare ad andare avanti per i vostri obiettivi, perché comunque avete anche un 3 di bastoni. 3 di bastoni è già quella carta che mi parla di un inizio, è qualche cosa che è già iniziato, è qualche cosa che va verso nuovi obiettivi, verso l'espansione. Diciamo che avere questo 7 di coppe in centro lettura mi può far pensare che qualcuno non veda tanto le possibilità, però date tempo al tempo, avete comunque anche la ruota della fortuna, quindi non focalizzatevi con questo 5 di pentacoli su quello che avete perso con il 3 di spade. E nel caso sia una questione dove c'è da investire del denaro, per questo tipo di progetto o di sogno, fate attenzione, calibrate bene perché il 5 di pentacoli a volte parla di investimenti azzardati piuttosto che proprio di perdite di dinero. Allora, in realtà parla di perdita quando è al dritto. Quando è al rovescio potrebbe anche parlare di un guadagno che non arriva nei modi e nei tempi sperati. Mm? Va bene, andiamo a vedere per i single di che cosa si tratta. Io intanto, per chi non lo sapesse, vi ricordo che ho pubblicato già una grossa parte delle previsioni per il 2023. Trovate tutto come sempre nella playlist, c'è l'oroscopo generale, l'oroscopo della crescita spirituale e quello dell'amore. Prossimamente poi uscirà anche quello per il lavoro e l'economia. Allora, partiamo. Wow, wow, quanti arcani maggiori! Con la carta della forza. Abbiamo un matto al contrario, un asso di coppa al contrario, il papa al contrario, la regina di bastoni al contrario. Vediamo che altre carte chiudono la linea. Però diciamo che qui si tratta di prendere il coraggio a due mani, se vogliamo, per intraprendere questo nuovo inizio, questo nuovo percorso che qui vediamo con questo 3 di bastoni essere già iniziato, però qui nella, diciamo, nella linea dei single probabilmente c'è bisogno di una spintarella in più. La carta della forza qua mi dice che avete bisogno di trovare il coraggio per iniziare questo tipo di percorso. Avere il matto al contrario mi dice anche che qualcuno è un po' sfiduciato. In effetti qui avevamo anche un 7 di coppa al contrario, questo non vedere le possibilità. Con il Papa c'è un non essere riconosciuti, non avere un riconoscimento. Ho come la sensazione qui che abbiate conosciuto qualcuno con il quale magari vi trovavate anche bene o con la quale vi trovavate anche bene, però che non ci sia in realtà questa esplosione del cuore, ma questo dipende dal fatto che voi siate in una situazione di sfiducia nei confronti magari degli uomini o delle donne o nei confronti della vita in generale. C'è una sorta di non riconoscimento che state vivendo con questo Papa al contrario. Per qualcuno può anche fare riferimento ad un matrimonio che, diciamo, il Papa al contrario può essere che sia l'altra persona che si è sposato o può essere che sia il vostro di legame, che abbia bisogno di qualche cosa in più. Adesso io dico matrimonio, può anche essere una convivenza, però è perché quando c'è comunque il Papa si parla di contratti da un punto di vista anche religioso. Abbiamo la regina di bastoni al contrario e qui terminiamo con un 8 di coppe al contrario e un 2 di spade. Ho la sensazione che qualcuno se ne debba ancora andare per questo 8 di coppe al contrario, probabilmente da questo 3 di spade. Qui sento che è come se ve lo foste già lasciato indietro in realtà questo 3 di spade, ma c'è ancora bisogno di prendere potere personale. La regina di bastoni comunque al contrario. Per qualcuno si potrebbe trattare di una persona che entra nella vostra vita o dalla quale vi allontanate, perché l'otto di coppe, se le guardate tipo al dritto, l'otto di coppe si sta allontanando, quindi può anche essere che sia una persona dalla quale sentiate la necessità di andarvene. Credo che qui qualcuno di voi sia talmente, diciamo, sconsolato da non credere più di riuscire ad innamorarsi con questo asso di coppa al contrario. C'è bisogno di aria fresca, avete la ruota della fortuna, ragazzi.
bisogna cambiare un attimino attitudine, ma qui se l'otto di coppe per voi non rappresentasse un viaggio fisico ma un viaggio interiore, c'è qualche cosa che non si vede. Con questo due di spade qualche cosa mi dice che siete in una sorta di bivio. Vado o sto? Vado a destra o vado a sinistra? Credo o non credo, mi dicono. Però qui il punto è che voi dovete imparare ad ascoltare voi stessi, più che quello che vi dicono, quello che sentite. Se quando qualcuno vi dice qualche cosa, il vostro istinto vi fa così, c'è qualcosa che non va, c'è qualcosa che stride, c'è qualcosa che non torna, anche se non sapete bene a livello cosciente che cos'è, però fidatevi dell'istinto, fondamentalmente, perché la mente mente, la mente crea proiezioni. Ok, andiamo a vedere per le persone che sono in una relazione che tipo di evoluzione avrà questo periodo. Due di spade, la stessa energia dei single, la carta della stella nuovamente, quindi è la terza volta per voi. La forza come i single, girata al contrario. Ogni volta mi sorprendo, però alla fine è molto facile, guardate, il matto al contrario, che si ripetano le energie. Il 4 di coppe. Abbiamo un fante di coppe. Vediamo l'ultima carta, vediamo come chiudiamo la linea. Un 7 di pentacoli. Allora ragazzi, il 2 di spade voi ce l'avete all'inizio della linea, quindi qui sento che si arriva già da un qualche tipo di scelta, di decisione da dover prendere, probabilmente a causa di questo 3 di spade che vediamo qui su, ok? La carta della stella mi dice che avete desideri, avete obiettivi, qualcuno ha un sogno probabilmente con questo cavaliere di spade, anche se girato al contrario, qualcosa mi dice che non è molto presente nella vostra vita, o da un punto di vista fisico, pratico, oppure proprio da un punto di vista del coinvolgimento magari mentale piuttosto che emotivo. Avere la forza al contrario e anche comunque il matto qui al contrario mi fa capire che siete un po' scarichi a livello energetico, probabilmente non vi fidate più di quello che vi dice l'altra persona. Sento che qui si parla di promesse fondamentalmente, perché anche il fante di coppe è una carta che parla di promesse, è una carta che parla di qualcuno che viene a chiedere scusa, se per voi fosse il caso. Potrebbe anche riguardare i figli, nel caso abbiate figli, però ecco, siete fondamentalmente in attesa che qualcuno venga a fare delle scuse, venga a fare una proposta, che faccia un passo nei vostri confronti. E quindi sento che l'energia in questi giorni sarà un po' lenta, un po' di attesa in realtà. Qui c'è bisogno di ricollegarsi col proprio mondo interno. Mm? Però ecco, questa zona, diciamo così, della lettura vi invita, vi invita a concentrarvi su voi stessi e diciamo ancora in tutto quello che avete, in tutto quello che avete ancora presente nella vostra vita, più che quello che potreste perdere o che avete perso. Quello che è perso, ormai non ci si può fare nulla, però si può costruire di nuovo, ripartendo, diciamo, da zero. Ok, andiamo a vedere un ultimo messaggio da parte dell'I Ching, vediamo che consiglio vi dà l'oracolo. Wow, una tigre. Il coraggio dell'amore. Wow, guardate. È bellissima questa carta. Qua è una tigre, qui è un leone. In alcuni mazzi viene dipinta come una tigre, quindi è interessante. Guardate, sento molto fuoco, ci sono anche tanti bastoni, quindi per qualcuno potrebbe essere importante un segno di fuoco, soprattutto il leone, perché qui ce l'ho veramente tante volte.
Sapete che a me non piace molto parlare dei segni, dire i segni, però qui lo sento veramente prepotente. Va bene, il coraggio dell'amore è fare la scelta del cuore, mi viene da dire, fare una scelta per il cuore, ma anche per il proprio cuore, ragazzi. Qui vi ricordo che i single avevano questa sorta di chiusura, ma anche voi non è che, cioè, le persone che hanno una relazione, c'è questo matto comunque al contrario che mi parla di una sfiducia, di una mancanza di energia, mancanza di entusiasmo. Bisogna un po' ritrovare l'amore, secondo me, per voi stessi, per la situazione, magari anche per l'altro. Amici dei gemelli, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile. Se sì e se volete supportare il canale potete mettere like, potete iscrivervi, condividere, commentare. Ogni tipo di aiuto per me è importante. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!